Grazie a tutti. La torretta. La torretta. Il vallone di Scalaro. Verso la bonze. La natura, il sole si sta risvegliando. Sempre verso la torretta. I primi timidi fiori. La nebbia sta salendo dalla pianura. La torretta. Magnifica giornata d'inverno. Verso la pianura. Verso la pianura. Verso la pianura. Verso la pianura. Panoramica verso il caval grosso. Il caval piccolo. Mon barone. Tutta la dorsale che poi congiunge il mon barone. Il caval grosso. Il caval piccolo. E la torretta. E la torretta. In fondo la quinzeina. E la torretta. E la torretta. E la torretta. In fondo. Amato. Grazie.